La cosa è bella pure da parte tua, Simone, la cosa è bella fa ancora buona propaganda e ci risentiamo, portami i saluti a zio Rocco, portami i saluti a zio Rocco quando rientri e ci risentiamo, sanatore di salute, cambio. Buonasera zio Rocco, buonasera, stavo salutandoti tramite Simone, zio Rocco, buonasera per i sentiti a zio Rocco, coordinati di turbo, sanatore, saluta, cambio.